Preghiera a Sant'Emidio contro i terremoti. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Veneratissimo Sant'Emidio, per quei miracoli con i quali, appena battezzato, esaltasti la fede in Treviri, in Milano e a Roma, liberaci dal tremendo flaggello dei terremoti. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Emidio prega per noi. Gloriosissimo Sant'Emidio, per quei miracoli con i quali, appena ordinato Vescovo, propagasti la fede negli abruzzi e nelle marche, liberaci dall'orrendo flaggello della peste. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Emidio prega per noi. Preghiamo. Potentissimo Sant'Emidio, nostro particolare protettore, umilmente ti invochiamo. Noi ringraziamo la Santissima Trinità, che ha reso tanto glorioso in terra il tuo nome e tanto efficace in cielo la tua intercessione. Ricordati, che quando ti troncarono dal busto il capo, tu lo portasti in mano fino all'oratorio del monte. Per tutti i tuoi trionfi ricevi tutti noi sotto il tuo patrocinio e liberaci dai flaggelli meritati con i nostri peccati, e specialmente dalla peste, dalla carestia e dai terremoti. Ottienici pure una breve e tranquilla agonia e dacci la tua fede e la tua carità nell'ora della nostra morte. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e sempre nei secoli dei secoli. Amen. Sant'Emidio prega per noi. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.